Quasi un secolo dopo nasceva un poeta di tutt'altro spirito, Angelo Broferio. Per cos'è lo che zagrin le ingiustizie del destino? Educheves tu le spine, slunghe il becco ai canarini, gavezzando ai articioc, true da spirita i fabioc, stanne sull'anto cantun, guarda il mondo e fa canzun. La sprovvis le glorie umane dal finestron di catafus, alle tempie lontane e che drie d'ampertus, desmentia, ma indipendent, fier e liber e content, stanne sull'anto cantun, guarda il mondo e fa canzun. Angelo Broferio, avvocato, giornalista, deputato della sinistra democratica, nemico irriducibile di Cavour, a savia con le sue canzoni trova la strada per arrivare a toccare il cuore della gente e a disviene l'animo popolare quando n'era da bisogno. Le sue canzoni conobbero una popolarità enorme per quell'epoca ed erano cantate un po' da tutti, dagli ouvrier, dagli studenti, dai paesani, dagli artigiani, e nei salotti le signorine accompagnavano il canto con il pianoforte